Bonjour les élèves, comment ça va? J'espère que vous allez tous bien. Aujourd'hui, nous allons étudier le discours et l'interrogation indirecte. Nous allons commencer par le discours indirect. Le discours direct peut être trasformato in discours indirect. Il discorso diretto può essere trasformato in discorso indiretto. Le discours direct utilise la ponctuation comme les deux points, les guillemets, le point d'interrogation, le point d'esclamazione e lo tiret. Il discorso diretto utilizza la punteggiatura, i due punti, le virgolette, il punto interrogativo, il punto esclamativo e il trattino. Par exemple, Sarah dit « J'adore lire des BD ». C'est un esempio di discours direct. Questo è un esempio di discorso diretto. Sarah dit, due puntini, apro le virgolette, j'adore lire des BD, chiudo le virgolette. Dit è il verbo introducteur. Dice è il verbo introduttore del discorso diretto. Dans le discours indirect, on exprime exactement la même chose, mais en modifiant la phrase. Et on rapporte ce que dit la persona. Quindi il discorso diretto esprime esattamente la stessa cosa del discorso diretto, ma modificando la frase. Infatti noi riportiamo quello che ha detto la persona. Per exemple, Sarah dit qu'elle adore lire des BD. Quindi Sara dice che le piace tanto leggere i fumetti. Je deviens elle, il pronome personale io diventa lei e la proposition est introduite par que. La proposizione, invece di essere introdotta da due punti e virgolette, è introdotta da que. Pour passer du discours direct au discours indirect, il faut donc effectuer des transformations. La phrase est modifiée. Quelles sont ces transformations? La ponctuation change ainsi que l'intonation. Le verbe introducteur est suivi par que. Les pronoms personnels et les adjectifs possessifs changent. Quindi, per passare dal discorso diretto al discorso indiretto, dobbiamo trasformare la frase è modificata. Cosa cambia nella frase? Prima di tutto la punteggiatura e l'intonazione. 2. Il verbo introduttore è seguito da que. Infine, i pronomi personali e gli aggettivi possessivi cambiano. Voyons maintenant quelques exemples. Discours direct. Chiara dit, guillemets, j'aime beaucoup la musique, ferme les guillemets. Discours indirect. Chiara dit qu'elle aime beaucoup la musique. Quindi cosa abbiamo fatto? Abbiamo tolto i due puntini e le virgolette e abbiamo trasformato la frase. Il verbo introduttore, invece di essere seguito dai due puntini, è seguito da que. E il pronome personale je è diventato elle, poiché noi riportiamo un discorso. Deuxième exemple. Discours direct. Morgana e Anna disent, due puntini, apro le virgolette, nous lisons nos BD d'un ami, chiudo le virgolette. Adesso passiamo al discorso indiretto. Riportiamo quello che Morgana e Anna hanno detto. Morgana e Anna disent qu'elles lisent leur BD d'un ami. Quindi nel discorso indiretto abbiamo tolto la punteggiatura. Il verbo introduttore è seguito da que. Il pronome personale nous è diventato elle e il possessivo no è diventato leur. Nous allons maintenant passer à l'interrogation indirecte. Passiamo adesso all'interrogazione indiretta. Les phrases interrogatives directes sont introduites par les verbes introducteurs comme par exemple demander.
Le frasi interrogative dirette sono introdotte dai verbi introduttori come per esempio chiedere. Facciamo un esempio. Mattia demande a Camilla. Due punti, apro le virgolette. Est-ce que tu lis des magazines? Punto interrogativo, chiudo le virgolette. Passiamo alla domanda indiretta e vediamo che est-ce que diventa si. Mattia demande a Camilla si elle lit des magazines. Vediamo che qui anche il pronome personale è cambiato. Quando nella domanda diretta Mattia utilizza tu perché si rivolge direttamente a Camilla, nella domanda indiretta, siccome riportiamo un discorso fatto da Mattia, il pronome personnel diventa elle. Voyons maintenant les autres expressions interrogatives. Vediamo adesso le altre frasi interrogative. Joe demande à Keira, où est-ce que tu lis? Où est-ce que devient où et le pronom personnel tu devient elle. La phrase indiretta è Joe demande a Keira où elle lit. Esempio numéro 2, exemple numéro 2. Camille questionne Alice. Combien de livres tu lis? Combien reste combien? Tu deviens elle. Camille demande à Alice combien de livres elle lit. Quelles sont donc les trasformazioni dell'interrogazione indiretta? Quali sono le trasformazioni dell'interrogazione indiretta? Elle est introduite par si quand l'interrogation directe n'a pas de mot interrogatif ou qu'elle s'exprime avec est-ce que. Quindi è introdotta da si quando l'interrogazione diretta non ha una parola interrogativa oppure quando si esprime con est-ce que. Les mots interrogatifs comme où ou combien sont les mêmes que dans l'interrogation directe. Per quanto riguarda le parole interrogative, così come où oppure combien, sono le stesse che nell'interrogazione diretta, non cambiano. Au revoir, bon travail!